L'ultimo coro è il coro dei ragazzi di Don Bosto, di Catan Maiocco, dove la più piccola ha sei anni, quindi fate un grande applauso di imparaggamento. L'ultimo coro è il coro dei ragazzi di Don Bosto, di Catan Maiocco, dove la più piccola parlano? Roberto Failli. Si gira a destra. A destra. Cantano, cantano. Vedrai che cantano. Ciao a tutti, noi siamo i ragazzi del coro Don Bosco, appunto in onore di San Giovanni Bosco della parrocchia di Casal Maiocco. Siamo nati nel 2008 e tuttora, malgrado i ragazzi poi crescono, vanno e vengono sostituiti, comunque siamo ancora vivi e speriamo di continuare anche in futuro. Un sogno chiamato Italia è un progetto che le nostre famiglie di Casal Maiocco hanno iniziato nel 2003 per accogliere bambini provenienti dalla Bielorussia che a causa dell'esplosione della centrale nucleare di Chernobyl hanno subito delle conseguenze di salute. Il nostro progetto vuole aiutare l'accoglienza di questi bambini attraverso la ristrutturazione della casa che ospiterà la maestra che accompagna questi bambini. Mi pare una scelta molto buona che il nostro coro vuole realizzare insieme. Il nostro coro vuole realizzare insieme. Mi pare una scelta molto buona che il nostro coro vuole molto buona che il nostro coro vuole realizzare insieme. Mi pare una scelta molto buona che il nostro coro vuole realizzare insieme. che cosa diventa il mondo. Che cosa diventa il mondo, che cosa diventa il mondo. che diventa un po' alzatino, che diventa il mondo. Che voi diventa il mondo, che hanno fatto dietro nella potenza, che hanno fatto dietro nella potenza. Signore, fai di me il tuo canto, fai di me il tuo canto, che cosa diventa il mondo. Ma che triste, tu porti la storia, a te è il tuo tuo cuore, tu porti la luce. E' il tuo canto, che si ha la vita. E' il tuo canto, che si vive, e il tuo canto. E' il tuo canto, che si trova il canto. E' il tuo canto, che si vive, e il tuo canto. con a和 coconut, che già cosa diventa la calda. E' il tuo canto, che giù, e la piazza, che dà il mondo. E' il tuo canto. E' il tuo canto. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti.